È il tempo della terra a scandire le radici. La cultura e il dialetto hanno rispettive origini, ma uno è il carattere di ciò che è intimo. Le pupille attonite per la gola serrata, il caglio della pelle, un bianco sicario. Un impeto inatteso, fora, stempera al ricordo di quel che vive, che all'esistenza di un altro culto si riserva, il dono.